Ciao, mi chiamo Luiz Ciao, mi chiamo Luiz Venezia, una città che sembra uscita da un sogno di un visionario Luiz sa Cioè, ciao mi chiamo Luiz Bianco, ciao mi chiamo Luiz Nero Sono nato pronto testa di cazzo, sono nato cazzo testa di cazzo Su Luiz mercanzia ufficiale Ho una sorpresa inaspettata per tutti gli amanti dello streetwear e dell'alta moda Questi cappelli Sono finalmente in vendita online Comando sbrigatevi perché sta per finire tutto, è tutto quasi sold out Sto scherzando, è tutta una bugia, non è mai esistito un sold out È solo una mossa di marketing, mi hanno sempre mentito Questa è comunque l'etichetta interna, credo che valga tutto il prodotto Queste sono le cuciture, direi che alla fine è qualità Grazie a tutti Grazie a tutti